Let's go, let's go. Non ho mai avuto un cazzo. Ciò che mi mancava era sull'asfalto. Raccorro dietro a un contratto di vender grammi, son stanco. Basta. Giovane negro, ne ho 24. Non vendo più il fumo pacco, ma se sei babbo ti pacco. Sopra la bilancia verde, nero, giallo, bianco. Stavo sempre solo e zitto, seduto all'ultimo banco. Il professore non guardava manco, al contrario dei compagni in classe. Arrivavo a scuola un'ora dopo, sempre carico. Scambi dentro ai corridoi, dovevo far rapido. Mi han bocciato ma ci sono tornato, bro. Era il posto di lavoro a mio discapito. Pensavo solo al capitale. Racconto le storie mie dei negri con cui ha a che fare. Dei ragazzi in zona perquisiti, perché qui è normale. A 13 anni ho detto basta, qui mi servono gli euro. I reati nelle palle, a casa non sarò un peso. Mio padre lo vedevo, sempre stanco, sopra il divano. Le mie scarpe erano bucate, ma io lo rispettavo. Famiglia giù in burchino, la mantiene un operaio. Non ho mai preteso di avere un salvadanaio. Mi ricordo che agli inizi non rubavo, io ero il ballo. Finché sono rimasto l'unico con lo stesso vestiario. Poi indovina che è successo. Piccolo negro cresce in fretta, fuck l'arresto. Entro al posto con la squadra, entro ed esco. La povertà è il pretesto, ma so far meglio di questo. Devo far meglio di questo. Finalmente, cazzo. Finalmente proprio un pezzo dove Abby dimostra le sue capacità, cazzo. Cioè, capito? Ma avete visto come cazzo l'ha raccontata questa storia? Cioè, ero proprio immerso, mi immaginavo la situazione. E poi è stato super crudo. La povertà è il pretesto. No, mi è piaciuta un sacco la rima, quella che ha fatto bocciato, ma nonostante tutto ci sono tornato perché era il mio luogo di lavoro. Cioè, ho fatto minchia, bello, bello, mi piace. Mi piace, però bello, cioè, l'ha capito, mi sta raccontando proprio la storia, cazzo. Abby Story, infatti il titolo della canzone. Mica, io spero che Air Force non sia una cagata, cazzo. Perché sono queste i singoli su cui deve puntare per me, capito? Alla gente piace sta roba, cazzo. Sentiamo come prosegue, che già avevo sentito che c'erano dei beat switch. Molto alla la traccia di apertura di Nothing Was The Same di Drake. Questi, capito, che c'ha tre beat switch, lui che continua a rappare tenendo un filo conduttore. Solo Dio può giudicarmi, ma ho paura del giudizio. Ripenso a quelle volte che non ne valeva il rischio. Il vicolo è cieco, ma quanti soldi ti ha visto? Alzo il terzo dito al fisco, per la grana basta un fischio. Se vuoi un gramma abbiamo un bosco. Ehi. Chiama e te lo porto. Ti facciamo il prezzo, paga in cash e siamo d'accordo. La drip pusher qui con me. C'è un quartiere fra normale, non abbiamo molte chance. Io che ancora vendo cose, chi mi dice che è un mio fan? Sta vita non cambia. Se tu non la cambi, sto imparando dei miei errori, ma commetterò altri sbagli. Non c'è pace, la pattuglia sta facendo ancora il giro. Ti porto ogni scotto, non c'è chi li tiene sotto tiro. Fratellino, non pensare che sia figo. Prima o poi ti chiuderanno, è la vita del malandrino. Ehi. Allora, stavo cercando di capire nel mentre, cioè, qual era il senso di lui che era alla panchina parlando col ragazzo che lo ignorava. E capito, quando ripetendo questo mantra, non pensare che sia figo. Prima o poi ti chiuderanno, è la vita del malandrino. Capito, lui come adesso cerca di avvisare, ma cioè, nonostante tutto, capito, non lo sta ascoltando. Cioè, lui i consigli li sta dando, ma cioè, mi dà questa sensazione qua che il ragazzo non riesce a percepirli, che sia chiuso nella routine, nella trappola di strada, di spaccio, di criminalità in cui si è ritrovato. Poi non so quale sia stata la vostra interpretazione, però stavo cercando di capire questo. Tengo gli occhi ben aperti e il mio cuore in un cassetto. Nella via nessuno è leale, me l'ha detto mio fratello. Per lui rischio l'arresto, per lui mi faccio il gabbio. Per lui finisco a fare le flessioni dentro al raggio. Ci aiutiamo a vicenda, insieme abbiamo scoperto che Gusta aveva la merda. Avevo il culo a terra e tu mi hai aiutato. Ho apprezzato il gesto, non lo davo per scontato. Un fratello è per sempre, io un bro non l'ho mai fregato. Sono cresciuto male, mamma faceva le prediche. Ma per guadagnare non puoi seguire le regole. È ciò che ho imparato tra le vie. Voglio un paio di Air Force, ma non le mie. Non ci dureresti un giorno. Sto bene solo se il sonno è profondo. Ma non posso dormire, voglio il mondo. Resto sveglio nella no. Ti ho gli orari un po' sballati. Resto sveglio nella no. Ti a servire gli sballati. Limito le distrazioni e tengo l'obiettivo in testa. Comprare una casa meglio di questa. Il mondo questa. Ti calpesta. Se tu non ti fai grosso, voglio solo la mia fetta. Fra fanculo il primo posto, ma tu dimmi a chi interessa. Nessuno vuol sapere per davvero come stai. Ma tutti affascinati quando parli dei tuoi guai. Non sanno come vivo, le mie storie sono offline.
Cazzo, no, è già finito. No, no, volevo almeno altre bar. Dovevo continuare su questo cazzo di beat, era bellissimo. Bella questa. Ma perché cazzo le migliori le pubblica solo su YouTube? Mica, perché non posso avere diritto di sentirmela su Spotify questa? Cioè, è proprio uno storytelling che mi è piaciuto un sacco. Non ho capito bene se inizia, che lui racconta la sua storia, poi dai consigli al fratellino, e poi, capito... No, però per parlare del fratello, che mi immagino sia un fratello maggiore, oppure è sempre il minore con il quale ha fatto tutto. Capito, quello che ha fatto, vabbè. Non so, però bella, tanta roba questa. Tanta roba.